Ok. Buonasera, buonasera a voi che siete qui, buonasera a voi online anche, grazie della vostra presenza, benvenuti. Per quelli che stanno qui per la prima volta è sempre un piacere, questa casa con molta serenità, con molto amore, con molto affetto per tutti coloro che entrano, perché sappiamo che ogni persona che entra in questa casa non è un sconosciuto. Spiritualmente già ci siamo trovati, in algún percorso, in algún momento del nostro percorso ci siamo trovati, ci siamo visti e quindi oggi per questa serata speciale dove parleremo sui trattamenti spirituali, sulla guarigione spirituale che da noi in Brasile è una pratica molto ben vista e molto utilizzata che è il trattamento spirituale. Qui in Italia lo so che esiste, lo so che ci sono, ma è ancora molto meno utilizzato come noi che abbiamo degli ospedali giganteschi in Brasile che trattano solo trattamenti spirituali. Ci sono ospedali anche normali che chiedono pazienti se vogliono trattamento spirituale insieme al trattamento normale, questo dentro dell'ospedale San Paolo. Quindi è un argomento molto interessante. Se volete fare delle domande, potete fare delle domande, potete alzare le mani, così facciamo ognuno alla volta, potete chiedere su questo argomento. Ricordando che i trattamenti sono sempre fatti qua, durante questo inizio di riunione, durante un momento qui. Quando finiamo la riunione andiamo nella sala di paz, che è la sala di là, per fare la fluidoterapia. Ok? Questa serata è speciale, siamo qui con questi nostri amici, che non sono solo amici, sono nostri fratelli e sorelle, che è questo gruppo Carovana della Speranza. Loro sono quest'anno, non è la prima volta che vengono da noi, sono qui per fare un tour in Europa, sono stati a Portogallo, sono stati in Spagna, sono stati in Germania, Inghilterra, hanno fatto tutti questi percorsi e hanno trovato il tempo per venire in Italia a trovarli. Quasi che non riescono, perché di ultimo momento sono stati chiamati anche in Germania per andare lì, che non erano programma loro. E come dico che nulla è a caso, in qualche modo loro sono riusciti a venire a vederci e a trovarci. Grazie. Ok? Quindi, per chi già conosce, dopo facciamo vedere le nostre foto che sono anche carine. Oratore e conferenziere Lindomar Coutinho, il nostro caro Lindomar, che dice che il suo nome è Belo Mar. E lui dice, può chiamarmi di Lindo e ricordasi del mare. Quindi Lindo, mare, Belo Mare è il suo nome, vero? Il nome di battesimo è questo. Quindi, presidente del Centro Spiritico Porto della Speranza in Brasile, con oltre 30 anni di esperienza, ha già partecipato a numerosi congressi, seminari, colloqui aperti a domanda e risposta, Pinga Fogo, che è un programma, quelli che Chico, è una specie di programma che fa di domanda e risposta, conferenze e programmi in rádio e televisione. Ha già psicografado i libri Porto di Speranza, tradotto Porto della Speranza, dallo spirito Samuel Bulamarchi. Questo spirito ha scritto questo libro tramite lui. Abbiamo tante, ma purtroppo ancora non abbiamo in italiano questi suoi libri. Storia sobre o tempo di Gesù, la storia del tempo di Gesù, tradotta Storia sul tempo di Gesù, dello spirito Afrigio. Sublime Libertazione, dallo spirito Bernardo Ferreira de Campos, médio, conhece-te a ti mesmo, conosce a te stesso, uomo e la sua ricerca, dallo spirito Samuel Bulamarchi. Saúde e plenitude, anche questi qua, dallo spirito Dr. Hans, che è questo medico che lavora tramite lui, si chiama Dr. Hans. Parlerà lui su questo migliore di me. Amore, o sentido, o senso della vita, dallo spirito Leo Buscaglia. In ambito profissionale, Coutinho da Silva è laureado in filosofia com habilitazione anche in psicologia e sociologia, com pós-graduazione in epistemologia genética e educazione, master in educazione, professore della Università Statale di Santa Cruz, alla Facoltà di Ilhéus, che è
posto em Bahia, presso il Centro di Studi Specializzati Psicoanalitici da Bahia, no? Bahia. Ileana, la sua esposa, la sua moglie, esposa si dice qua, prima di sposarsi, no? La sua esposa, la sua moglie, nostra cara Ileana, dopo faccio vedere tutti di qua, Ileana de Azevedo, cofondatrice do Centro Espiritico Porto da Esperança, atuale diretrice, médium e divulgatrice espiritista, coordinatrice dell'area di assistenza fraterna nel CEP, Ilhéus, Bahia. Nell'area professionale è bacharel in direito, laureata in diritto, professoressa di lingua portuguesa con specializzazione post-laurea in lettura, interpretazione e produzione di testo. Entrambi da oltre 10 anni realizzano conferenze, mini-corso, laboratori e seminari in Europa, in varie città, Spagna, Germania, Inghilterra e da 3 anni in Italia. Naí Floresta de Andrade, neta, e Rogério Soares sono i suoi collaboratori, sono sempre inseparabili, per questo si chiamano Carovana della Speranza, perché dove vanno portano la speranza, la fé di tutto ciò che abbiamo bisogno, un modo di vivere in comunità, di vivere, di spargere dove passano tanto affetto e tanta amicizia. Partecipazione libere, questo, loro hanno un lavoro gigantesco in Brasile con le comunità carenti, con comunità povere. E per avere un'idea della differenza dei centri spiritisti in Brasile, loro hanno delle conferenze, fanno delle conferenze al mattino prima di andare a lavorare. A che ora vocês têm conferência no Centro Porto da Esperança de manhã? 18 horas no Brasil. De manhã, antes de você ir trabalhar. 8 horas da manhã. 8 da mattina. Quindi alle 8 da mattina hanno delle conferenze nel centro spiritista dove sono loro, Porto da Esperanza. Perché? Perché ci sono sempre delle persone che non hanno l'orario a sera per andare, vanno al mattino. E quindi sarebbe interessante che parlasse un po' dopo per noi su questi lavori, no? Su questi trabalho di vocês mais aprofundadamente. Quindi, Naí, lasciamo che ci vedano, por favor. Naí, Rogério, Ileana, aqui na frente. A conferência domani sarà da nostra amica Ileana. Hoje passo adesso a parola a Lindomar. Lindo, è tutta tua. Sì. Adesso vieni e faccio solo la preghiera iniziale. Questo è il nostro Lindomar, ma voi dovete venire qua perché io ho parlato, ma quelli online non vi hanno visto? Non vi hanno visti online? Vi faccio presentare online. Ai, smetti di farmi shock. Queste. Così anche online potete conoscere la Ileana, la Naí, Rogério e o nostro Lindomar, que vedrete durante le conferenze. Muito bem-vindos. Mário. Ok. Grazie. Ho parlato di voi, loro no. Mettiamo solo. Nuovamente. Riuscite a sentire? Sì, bene. Signor Jesus, Padre amado, ringraziamo questa opportunità di incontro, di ritrovamento, Signore, tra tutti noi. Ringraziamo la spiritualità amica questa opportunità. Ringraziamo gli spiriti protettori di ognuno di noi che qui è presente. Ringraziamo i mentori spirituali della Casa Semi di Luce, che ci permette
questa opportunità di ricevere i nostri amici, sia incarnati che disincarnati. Oggi siamo con cuori pieni di allegria in ricevere in questa casa tutti i nostri amici che da tanto tempo non vedevano. Siamo qui oggi con Lindomar, Liliana, con Ai, Rogério, che sono venuti a portare un po' della loro esperienza a noi, che ci arricchisce, che ci porta alla luce di questi Vangeli, di questi insegnamenti di Gesù che è venuto a 2000 anni a dirci che la vita continua, che tutto ciò che vivemos oggi, che stiamo vivendo oggi, é o resultado da necessidade de crescita e de progresso, de progredir e andar sempre avanti. Como ha ben detto Kardec, nascere e rinascere, e rinascere sempre. È sempre un'allegria poter studiare e condividere questi insegnamenti, che possiamo essere intuiti, che possiamo ricevere dal più alto la intuizione necessaria per aprire il nostro cuore e la nostra mente alla realtà del mondo spirituale. Grazie, Signor Gesù. Così sia. Buona serata a tutti. Mi metto qua vicino. Passo la parola a Lindomar. Vai na coleção para eles do slide. Sì, mando. Adesso vi condivido, mando gli slide. Chiediamo solo la vostra pazienza un attimo perché oggi faremo, dopo tanto tempo che non facevamo le traduzioni, adesso che io non lo so, ma il mio non viene fuori come pensiamo. È un nuovo sistema. Non viene, no? Non riusciamo. No, perché qui, quando lo metto così... Noi vediamo la pagina, si vede bene. Diverso, vedi? Allora continuo come è lì, vedi? Se per voi va bene così. Della proiezione loro. Allora vedono ancora questo. Non vedono online allo stesso modo chi si presenta qua. Ma non è un problema, lasciamo così. Sì, sì. Deve ser alguma coisa da configuração. Quando eu faço, vem que está lá, vê. Sì, lì loro vedono, ma vedono in quel modo. Eles veem, mas veem assim, ó. Com gli slide piccoli. É porque Sai bene, teria que colocar no modo de apresentação se antes. capisci, vai. Sì, Dici di uscire? isso. No, non deve uscire, vai in presentazione. Quella figurina in basso a destra. Sì, è quello che ho fatto. No, lo devi ancora fare. Più in là, ancora più in là. Ancora uno. Quello, clicca lì. Sì, ho cliccato, so che per voi non viene come viene a noi. Vedi, loro continuano. Va bene così. Un po' di ritardo. Va bene, va bene. Pausa. Tá bom. Sì, si vede, si vede. Ma era come il nostro? No. Era diverso. É aqui, Hai tolto la condivisione però adesso. em italiano, aqui. Aí, aqui. Questo è... Primeiro você. Con l'audio sei collegata. Apresentação. Já que minha tradutora foi resolver outra questão, eu já estou começando em italiano mesmo. Estou parlando.
Ok, Já voltou. Perdi o cargo. sono tornata. É com muita alegria e emoção genuína que nos encontramos aqui outra vez. È con molta allegria che ci incontriamo qua altra volta. E aproveitamos para agradecer a presença da espiritualidade amiga neste momento da primeira palestra, nessa edição, na Caravana da Esperança. Approfittiamo per ringraziare alla spiritualità amica per la presenza in questa prima edizione della Carovana in questo momento, Em terras italianas, nella terra italiana. Sì. e que pedimos as bênçãos de Francisco de Assis Che chiediamo le benedizioni di Francesco di Assisi e que a sua amorosidade continue nos envolvendo. e che il suo affetto continui a coinvolgerci. O tema da palestra de hoje Il tema della conferenza di oggi é curas espirituais, definição, origem e tipo. esatto, cure spirituali, definizioni, origini e tipi. E tem uma parceria com a Faculdade de Medicina Santo Agostinho em Itabuna, que é esta marca. E questa conferenza di loro ha un convegno con la Facoltà di Medicina di Itabuna, una città in Brasile che è a nord-est, in Bahia. A faculdade Questo è il simbolo della Facoltà di Medicina di Santo Itabuna, Agostino. Santo Agostino si chiama, o padrone della nostra casa qua, Santo Agostino, que faz parte do grupo AFIA che fa parte di questo gruppo AFIA. e que nós também estamos representando o NUSE, que é o Núcleo de Saúde e Espiritualidade da Faculdade de Santo Agostinho. Ossia, in questa università c'è un nucleo che si chiama NUSI, che tratta della spiritualità, della medicina e spirituale. E que buscamos contribuir com a formação dos novos médicos em uma perspectiva mais ampla sobre o ser humano. E la nostra intenzione è sempre contribuire, no? Con la formazione dei nuovi medici in un ambito più generale. E isto nos deixa ainda mais feliz por estarmos contribuindo com uma nova concepção sobre o ser humano. E questo ci lascia molto felici di poter contribuire a crescere nella costruzione dei nuovi medici e dei nuovi esseri umani. Para que possamos sermos percebidos na essência espiritual que somos. Per poter avere la consapevolezza dell'essere spirituale che siamo. È interessante questa, no? È una meraviglia. E temos uma sala PIX, que é Práticas Integrativas e Complementares. Abbiamo una pratica che si chiama PIX, pratica integrativa E complementares. e complementare, Que oferecemos possibilidades alternativas de tratamento para o bem-estar. che offriamo delle possibilità alternative per la guarigione. Para os alunos, para os colaboradores e para os professores. Per gli allievi, per i collaboratori e per gli insegnanti. Que é uma abertura fantástica no meio médico. Che è un'apertura meravigliosa e fantastica in mezzo ai dottori, no? Ai medici, nel campo medico. Ou seja, o que na doutrina espírita, que no centro espírita e que em outras práticas espiritualistas já acontecem há muito tempo, Ciò che nei centri spiritista già è una pratica normale da tanti anni, ossia la sua essenza, nós vamos começar a observar isto também acontecendo na área específica da medicina tradicional, só que com uma outra concepção.
riusciremo a vedere questo da oggi in poi, non della epoca che siamo in poi, essendo utilizzati anche nella pratica medica e nella medicina in generale. Sem dúvida alguma que é muito bom sabermos que estamos sendo vistos não somente como um conjunto de células. È fantastico sapere che stiamo essendo visti non solo come un agglomerati di cellule, ma come un essere spirituale. Não só um esqueleto revestido de carne. Non so, un scheletro con la carne rivestita di carne. E uns mais carne que outros. E qualcuno con un po' di carne più di un altro. Mas na nossa condição, na nossa humanidade, na nossa espiritualidade. Ma nella nostra condizione, nella nostra umanità e nella nostra spiritualità. Muito bem. Vamos ver algumas definições sobre curas. Definições. Curar. Ok, definizione curare. Potete accompagnare esattamente, penso che riuscirete. Se non riuscirete, ditemi che così lo ripeto. Assim como nossos olhos precisam de luz para viver, nossas mentes precisam de ideias para conceber, segundo Nicolas Malebranche, que é um filósofo. Questo è il pensiero di questo filosofo. Que nos chama a atenção para essa importante questão na vida umana. Che ci chiama l'attenzione, no? Ci richiama l'attenzione per questa importanza a un nuovo sguardo sulla medicina. Por vezes, não conseguimos identificar os fatos. Tante volte non riusciamo a individuare i fatti. Porque falta luz em nossos olhos. Perché manca justamente la luce nei nostri occhi. Assim como ideias em nossa mente. Così come le idee nelle nostre menti. E os fatos espirituais ocorrem em nossas vidas. I fatti spirituali succedono nelle nostre vite. E não conseguimos identificar. E non riusciamo a individuare. E menos ainda como fatos espirituais. E meno ancora come fatti spirituali, come un accadimento spirituale. Ou desconsideramos. O li lasciamo perdere. Ou temos medo. O abbiamo paura. Ou achamos que foi coincidência. O pensiamo di essere una pura coincidenza. Por nos faltar elementos para analisar com precisão. Per la mancanza di elementi che possiamo individuare con precisione ciò che sta accadendo. Vamos a algumas definições de curar. Facciamo un po' di definizione sulla guarigione. Ato ou efeito de curar, curar-se. Restabelecimento da saúde. Meio de debelar uma doença. Tratamento preventivo de saúde. Nessas definições, queremos chamar a atenção para os seguintes aspectos. In queste definizioni vorrei chiamare l'attenzione per determinati aspetti. Cura como um ato ou efeito. La guarigione come un atto o effetto. Como restabelecimento. Come un ristabilimento della salute. Como meio de debelar. Il mezzo per debellare. Ou como tratamento preventivo. O come un trattamento preventivo. Se temos estas ideias em mente, se abbiamo questa idea in mente, fica mais fácil compreendermos os nossos processos de cura. È molto più facile comprendere il nostro processo di cura, il nostro percorso di guarigione. Existem situações que, pelo que precisamos aprender, a cura demora mais. Ci sono delle situazioni che la guarigione demanda molto più tempo.
O mesmo se pode pensar relacionado à morte. Lo stesso si può fare in paragone con la morte. Às vezes, Deus nos dá a oportunidade de corrigir algumas coisas. Tante volte Dio ci dà un'opportunità di correggere alcune cose nella nostra vita. Alguns de nós, se morrêssemos hoje, Tanti di noi, se morissimo oggi, ou há 3 ou 5 dias atrás, o 3 o 5 giorni fa, poderíamos estar com algumas dificuldades a mais. esatto, ci troveremo in un po' di difficoltà, con un po' di difficoltà in più. Algo que, ao reformularmos, nos livramos daquele aspecto que poderia nos criar uma dificuldade. Esatto. Ciò che il conoscimento di questo argomento fa è darci un po' di liberazione per comprendere e avere più facilità in questo processo, sia della malattia sia della morte. Por isto que este percurso, tanto para a cura absoluta quanto para a desencarnação, são importantes para nós. Per questo questo percorso è così importante sia per la guarigione che il percorso di morire, no? Che sappiamo che tutto è un processo, esiste tutto un processo attorno a questo. Isto, exatamente isso. Esse processo, se identificamos e validamos, fazemos o aproveitamento devido dele. Se riusciamo a individuare e a valutare questo processo, riusciamo a avere molto più risultato positivo di ciò che abbiamo scoperto. Vamos um pouco mais. Andiamo un po' avanti. Origem de curas. Le origini delle guarigioni. Temos divina, espiritual, anímica, mediúnica e natural. Sendo que a divina, diretamente de Deus ou de uma divindade, ou da divindade. Espiritual, classificação em oposição a material. Anímica, realizada pela alma. Mediúnica, realizada por intervenção dos espíritos através do médium ou agente de cura. E a natural, reconhecida de forma espontânea pela própria natureza. Observem que existem interfaces, relação entre elas. Guardate bene che ci sono delle relazioni fra una e l'altra. A divina é a mais ampla, a mais universal, absoluta. La divina è più ampia e più universale, l'assoluta. Dentro da categoria espiritual, Dentro della categoria spirituale, diz respeito a toda a dimensão que envolve todos os outros processos. è localizzata la dimensione dove si agglomera, no? Ci sono tutte le altre classificazioni. Pois dentro da espiritual, Dentro della spirituale nós temos a anímica, a mediúnica e a natural. abbiamo l'animica, la medianica e la naturale. Anímica, quando diz respeito à própria alma. Quando si relaziona con la propria anima. Mediúnica, quando tem a intervenção espiritual. Quando ci sono le intervenzioni spirituali. Através de um médium. Tramite il medium. Porque se não tiver a participação do médium, ela deixa de ser mediúnica e passa a ser somente espiritual. Esatto, perché se non c'è la partecipazione di un medium, questa guarigione, questa cura non è più medianica, ma passa a essere spirituale, che è direttamente dallo spirito. E a natural, tanto diz respeito aos processos que o próprio espírito realiza. La naturale è relazionata con quello che il proprio spirito realizza, che è l'animica, quanto ao nosso contato direto com a natureza. Tanto con il nostro contatto diretto di ciò che troviamo nella natureza. Lembrando que tudo que é natural
Ricordandosi che tutto che è naturale, está vinculado a Deus. tutto che è naturale ha un vincolo, un legame con Dio. Portanto, não foi criado pelo homem. Portanto, non è stato creato dall'uomo. Puoi spiegare meglio, per favore? Perché naturale mi viene da pensare quasi spirituale, cioè naturale legato comunque, cioè che cosa vuol dire naturale? Naturale nel senso che utilizzo delle cose della natura per guarire? Esatto, Così, esatto, in contatto con la natura, perché ci sono tanti come le erbe, con tutti, tu utilizza sia il tuo contatto esterno con la natura, ma legato all'animico. Per questo lui ha fatto naturale e animica, perché l'animica è della mia propria anima che legandosi alla natura riesce a guarire. Brava, grazie. E por isso que todos eles estão dentro da espiritual. È per questo che tutti loro sono dentro della spirituale. Agora vamos ver tipos de curas espirituais. Adesso guardiamo quali sono i tipi di guarigione spirituale. Essencial ocorre na substância do ser. Exemplo, nas repercussões das substâncias do ser em todos os níveis. Neste momento, nós vamos ter um pouco de abstração maior, porque são aspectos filosóficos. In questo momento faremo un po' di abstrazione un po' più ampia perché è troppo filosofico, no? Entriamo nella filosofia. Mas vamos compreender bem. Ma comprenderemo lo stesso. Acidental ocorre na manifestação do ser. Exemplo, na composição das partes do ser. Nós vamos explicar depois. Spiegheremo dopo. Forma ocorre através da estrutura da manifestação do ser. Exemplo, na configuração dos seres dentro dos gêneros e espécies. Conteúdo ocorre na alteração dos elementos que compõem a estrutura psíquica do ser. Exemplo, desejos, pensamentos, emoções, sentimentos. Algumas destas categorias nós vamos encontrar o fundamento no filósofo Aristóteles. Alcune di queste categorie che sono qui troveremo i suoi fondamenti nella filosofia di Aristotele. Lembrando que Aristóteles é um filósofo grego antigo. Ricordando-se che Aristotele è un filosofo greco antico. Que foi discípulo de Platão. Che è stato discepolo di Platone. Que, por sua vez, foi discípulo de Sócrates. Che, por sua volta, è stato discepolo di Socrate. E tanto Sócrates quanto Platão são precursores do espiritismo. E tanto Socrate come Platone, il nostro studio di lunedì e di mercoledì, Socrate è stato il precursore dello spiritismo, perché tutta la sua teoria e ciò che insegnava no templo di Delfos era sulla vita dopo la vita, no? La anima immortale. A essência diz respeito àquilo que efetivamente somos. La essenza riguarda ciò che veramente siamo. Portanto, podemos também nos referir à essência como substância. Possiamo riferirsi alla essenza come la sostanza. E substância é daquilo que somos feitos. E la sostanza è quello che siamo fatti. Ninguém vai conseguir fazer um bolo de chocolate se não tiver a essência de chocolate no bolo. Nessuno riuscirà a fare una torta al cioccolato se non c'è l'essenza del cioccolato. Se não tiver a essência de chocolate, pode até ser bolo, mas não vai ser bolo de chocolate. Se non c'è l'essenza di cioccolato, puoi avere anche il cioccolato, ma se non è una torta di cioccolato. Em uma classificação clássica, o homem é o animal racional. In una classificazione logica, l'uomo è
o animal racional. Un animale razionale. Se retiramos o racional, Se togliamo il razionale, o homem se tornaria um animal qualquer. l'uomo diventerebbe un animale qualunque. Teria apenas animalidade, Avrebbe solo l'animalità, pois é a racionalidade que nos faz ser diferente de todos os outros animais. pois è giustamente la razionalità che ci fa essere diversi di tutti gli altri animali. E a racionalidade é a base fundamental para a espiritualidade humana. E la razionalità è la base fondamentale per la spiritualità umana. Só não podemos confundir esta racionalidade com a razão pura e simples. Non possiamo confondere razionalità con ragioni pure e semplici. Porque não podemos deixar de considerar as emoções e os sentimentos Non possiamo non considerare le emozioni, i sentimenti e a moral, e la morale, que dá o toque no comportamento humano. che è quella che dà il tocco finale al comportamento umano. Acidental diz respeito ao como essa essência e essa substância se apresentam. È legata a ciò come si presenta questa sostanza. Um exemplo, esta mesa. Un esempio, questo tavolo, Vemos que ela tem madeira, vediamo che c'è legno, tem metal. metallo, Estas são as substâncias. queste sono le sostanze. O acidente é como foi montado. L'uassi è come è stato montato, la montatura. La manifestazione. La manifestação. E a forma diz respeito à estrutura. E la forma è legata alla struttura. Quando pensamos em nós, espíritos, Quando pensiamo in noi come spirito, a nossa estrutura psíquica, la nostra struttura psichica, a forma, la forma, como nos comportamos, come ci comportiamo, é a materialidade do que somos. è la materialità di ciò che siamo. E a manifestação nossa, que é acidental, E la nostra manifestazione, che è accidentale, ocorre nas circunstâncias. occorre nelle circostanze. Há pouco tivemos um acidente aqui, Poco fa abbiamo avuto un incidente con i figli lì, que por pouco não funcionava o áudio. che per un attimo quasi che non funziona il nostro audio. Foi um acidente. È stato un accidente. Não diz respeito à nossa essência. Non sta legata alla nostra essenza, Embora, anche se na ação da nossa essência, nell'azione della nostra essenza geramos acidentes. generiamo degli accidenti. Neste sentido que estamos usando, In questo senso che abbiamo rappresentato, ou como alguém definiu que a mesa seria desta manifestação. o nella attitudine di qualcuno che ha definito che questo tavolo doveva essere ovale. Por exemplo, uma forma retangular arredondada. Una forma rettangolare con gli angoli arredondati. Pensa nas nossas relações agora. Immaginate come sono le nostre relazioni, i nostri legami con tutti. Existem pessoas que são difíceis de lidar. Ci sono persone che sono molto difficili di convivenza, no? Às vezes somos nós as pessoas difíceis E de se tante lidar. volte siamo noi le persone difficili di comportarsi. E embora possamos ser pessoas difíceis, E anche se, essendo le persone difficili, podemos nos relacionar com algumas pessoas que essa dificuldade não existe. possiamo relazionarsi con un altro tipo di persone che questa relazione di difficoltà non esistono. Porque na essência, Perché nell'essenza nós temos mais possibilidades abbiamo più possibilità do que uma manifestação acidental o una unica manifestazione accidentale
e porque a forma nas relações, e perché le forme nelle relazioni elas são definidas pela reciprocidade. sono definite pela reciprocità. O nós Il noi é definido com o eu mais você, ou você mais eu. è definito con io più tu e tu più io. O que cada um oferece de si para a relação. Ciò che ognuno offre di sé in una relazione. Esta é a nossa responsabilidade interpessoal e social. Questa è la nostra responsabilità sociale e interpersonale, Que definem a nossa relação espiritual. che definisce il nostro legame spirituale, Segundo as leis de afinidade e sintonia. secondo le leggi di affinità e sintonia. Duas leis espirituais importantes. Sono due leggi spirituali molto importanti. E não podemos desconsiderar Non possiamo non prendere in considerazione que o que irá preencher a forma é o conteúdo. che ciò che riempirà la forma è sempre contenuto. Portanto, devemos ter bastante cuidado Portanto, dobbiamo essere molto attenti com os desejos, pensamentos, emoções e sentimentos. con i nostri desideri, pensiero, emozioni e sentimenti. Porque estes conteúdos Perché questi contenuti nos denuncia ci denuncia na condição espiritual que temos. nella condizione spirituale che siamo oggi, che abbiamo. Viu que foi mais fácil do que parecia a princípio? Avete visto che è molto più semplice di ciò che sembrava all'inizio? Certo. Questo per dire, un attimo, faccio come il mio ex traduttore di lui, che ha detto lui che tutte le volte che Mario traduceva, Mario si fermava e faceva delle domande, lui faceva dei commenti, no? E lui rimaneva così, invece di solo tradurre. Ma dico, quelle lì, quello che ha detto lui veramente, se vogliamo sapere chi siamo noi, basta guardare che pensieri ho, che emozioni ho, che sentimenti ho, perché lì, vedi, basta io sapere chi sono, come sono, basta che io guardi quelli lì, quali sono i miei desideri, quali sono i miei pensieri, quali sono le mie emozioni e i miei sentimenti. Io da solo posso fare chi sono io. Non ho bisogno che nessuno dica chi sono, basta che io scriva in me quali sono questi contenuti che porto con me. Quando seu medo diminui, sua energia aumenta. Ruth Berg. Esta é uma questão importantíssima. Questa è una questione importantissima para vivermos com mais saúde per vivere con più salute e com uma melhor qualidade de vida. e con una qualità di vita migliore. Todas as vezes que nós fazemos alguma coisa que nos gera medo, Tutte le volte che facciamo un'azione che ci porta dalla paura, nos leva a perder energia, ci fa perdere dell'energia, nos leva a adoecimentos ci porta a avere la malattia e, estando adoecido, e essendo ammalati dificulta a nossa recuperação. è molto più difficile la nostra guarigione E, às vezes, impossibilita a cura, e tante volte impossibilita la guarigione, podendo antecipar a desencarnação. potendo anche essere motivo di anticipo della nostra disincarnazione. Aí, Dr. Range diz, em situações semelhantes, È lì che il dottor Rans, che è un medico spirito che lavora con lui, dice in determinate situazioni: quer morrer logo? vuoi disincarnare? Não Essa? mude, não mude. Non cambi, sia quello che sei oggi. Continue fazendo e com medo. Continui agindo con la paura. E o medo como consequência natural das consequências que poderão acontecer. E la paura sarà sempre la conseguenza e il moto di ciò che ci accadrà.
E mesmo que não aconteça aqui, E anche se non accada qui, a nossa consciência culpada la nostra coscienza colpevole gerará consequências mesmo depois da morte. genererà delle conseguenze anche dopo la morte. E é neste momento que às vezes nós perguntamos: e agora eu faço o quê? E è in questo momento che ci chiediamo: adesso cosa faccio? Jesus nos deu a solução. Gesù ci ha dato la soluzione. Transformai a vossa mente. Trasformai la vostra mente. Transformando a nossa mente, mudamos o nosso comportamento. Trasformando la nostra mente, trasformiamo il nostro comportamento. Porque nos libertamos de alguns desejos que passamos a alimentar. Perché così ci liberiamo dei desideri che stavano alimentando prima, che ci portava a questa strada. Ressignificamos emoções e sentimentos. Reprogrammiamo delle emozioni e dei sentimenti. E arejamos a nossa mente com outros pensamentos. E purifichiamo la nostra mente con altri pensieri. Portanto, nos libertamos de monoideísmos, Ci liberiamo del monodeismo, que é ficar preso a um só pensamento. che è essere schiavo o fissati in un unico pensiero. Quero isso, quero isso, quero isso. Voglio questo, voglio questo, voglio questo. Lembrando de uma propaganda de chocolate. Lui sempre con cioccolato. Ricordandosi di un commerciale, sì, ricordandosi di un commerciale di cioccolato. Compre batom, compre batom, compre batom. Compre batom, è un cioccolato che c'è in Brasile che è il formato di un rossetto che vede nella scatola e la propaganda dice compre batom, anche senza pensare, esci in giro così, compre batom, compre batom. É o pensiero fisso. E lì quando vai in un posto, no supermercato, in un posto che vedi, compri batom, cosa fai? Automaticamente compri batom. Mário deve estar pensando, tá vendo? Está fazendo a mesma coisa que eu. In questo momento Mario che sta guardando, perché la traduzione deve stare dicendo, vedi, ha parlato di me, sta facendo le stesse. Siamo così. Muito bem. Vamos ver algumas definições de cura, cura espiritual e autocura. Vediamo un po' di definizione della guarigione spirituale e autocura. Cura, processo, retorno e estado. A condição essencial do ser. Cura espiritual, resultado adquirido através de ação do espírito. Aqui eu tenho um processo, aqui eu tenho um retorno, aqui eu tenho um estado. Autocura, processo ou resultado em si mesmo de ação benéfica e harmonizante. O que queremos chamar a atenção? Cosa vogliamo chiamare l'attenzione? Cosa vorrei chiamare l'attenzione? A cura é um processo mais amplo. La guarigione in se stessa è un processo più ampio. A cura espiritual, que está dentro da categoria da cura, La guarigione spirituale, che è dentro della guarigione, está na especificidade da nossa essência. sta nella specificità delle nostre essenze. Quer seja de uma ação externa a nós, realizada por um espírito, O legata a una realizzazione esterna da un spirito, ou Deus, o Dio, que também é considerado como cura espiritual, che è considerato come guarigione spirituale, ou na outra perspectiva da autocura, o una prospettiva della autoguarigione, quando a ação é própria e o resultado acontece. quando la relazione è di me per me e accade.
E pode ocorrer de várias maneiras. E può accadere di diverse maniere. Tanto na manifestação física, Tanto nella manifestazione fisica, na perispiritual, corpo nella espiritual, perispirituale, che è il nostro corpo espirituale, na dimensão psicológica, nella dimensione psicologica, na dimensão cognitiva, nella dimensione cognitiva, assim como così come na dimensão espiritual, nella dimensione spirituale, incluindo e envolvendo os casos de obsessão. incluendo i casi di ossessione, Sejam vícios siano vizi de qualquer natureza, di qualunque natura, seja os nossos traumas psicológicos. siano i nostri traumi psicologici. E também questões de alergias E anche le questioni relazionate alle allergie, que a causa seja de ordem física, che sia di ordine fisica, seja psicossomática, psicosomatica, tanto das nossas emoções tanto legata alle emozioni, quanto dos conteúdos cognitivos, das quanto ideias. dei conjunto di idee o cognitive. Vamos um pouco mais. Io Possiamo fare vorrei delle capire esempi? l'autocura, che cosa ha spiegato dell'autocura. L'autocura. Lei voleva Che chi? un po' di ripetizione sull'autocura. Repetir. Sì, per favore. No, non tutto, ma... L'autocura, come si processa autocura, no? Este seu pedido é uma palestra à parte. Ok. Ok. Mas vamos fazer essa cortesia. Cerchiamo di riassumere. Na autocura, nós conseguimos acionar os nossos potenciais Riusciamo a azionare, a toccare nelle nostre potenzialità para que o processo da cura aconteça. perché il processo della guarigione avvenga. Alguns exemplos. Alcuni esempi. Uma pessoa que se percebe, por exemplo, com um vício. Una persona che si accorge di un Um vício material qualquer. vizio materiale qualunque. Tabaco, álcool, né? La sigaretta, Dolci. alcol, dolci. Na dimensão da linguagem, por exemplo, a maledicência. Nell'ambito della linguaggio, Vizio no? di- La di maledicenza. Um vício do furto, Un vizio di furto, di Ah. rubare, da gula. della gula, Sobre isso eu não della vou falar. golosità. Di cioccolato niente. Lì non parlo del cioccolato No, come vizio. Peccato di gola, peccato di gola. Não lhe compreendo. Non l'ho ancora notato. Inveja. La invidia, A nossa infelicidade com a felicidade dos outros. la Tá? nostra infelicità con la felicità di un altro. Definindo a questão da inveja. Ok, Pessimismo. pessimismo. E aí, Tá? come fa? É isso. Primeiro estamos dando alguns exemplos. Ok. Agora, como que eu vou tratar dessas questões? Autocura. Come posso trattare queste questioni? Pode ser feito uma abordagem multidisciplinar. Posso fare come si dice, una ricerca multidisciplinare? Cremos que a maioria de nós já sabemos o que fazer. Credo che la maggioranza di noi già sa come fare e come comportarsi. Nossa dificuldade acaba sendo no como fazer. La nostra difficoltà è esattamente come iniziare. Sabemos que, quando nos encontramos assim, devemos mudar. Sappiamo che quando ci accorgiamo di un vizio, la necessità di cambiare. Só que vivemos o conflito Só che vivemos un conflitto
entre satisfazer o nosso desejo in soddisfare il nostro desiderio e usar a nossa vontade para fazer o que devemos fazer. e utilizzare la nostra volontà per fare ciò che dobbiamo fare. Aí temos algumas orientações básicas. In questo caso abbiamo alcune orientazioni basiche. Evite ambientes e pessoas que lhe estimulam a fazer o que você não quer mais fazer. Evitare ambienti e persone che potrebbero, come si dice, indurti o stimolarti a fare ciò che non vuole fare. Busque alterar gradativamente seus hábitos. Cerchiamo di cambiare piano piano le nostre abitudini. Não só deixando de fazer o que já sabe que lhe compromete, Non solo lasciando di fare ciò che ci compromette, mas assumindo novas ações em sua vida. ma creando nuove azioni nella nostra vita. Em termos psicológicos e psicanalíticos In termini psicologici, psicanalitici e espiritual, e spirituale, vai acontecer o processo da substituição. avviene, no, o processo della sostituzione. Portanto, já sabemos que só a negação não resolve. Già sappiamo che solo negare quei vizi non risolve. Não posso, não quero, Non posso, non devo, não faço. non faccio, Porque em termos mentais, perché in termini psicologico e mentale, todas as vezes que eu digo não quero isso, tutte le volte che dico non voglio questo, o isso continua na nossa cabeça. o questo continua nella nostra testa. Non voglio questo, questo continua nella nostra testa, che è un motivo principale. Não quero chocolate, não quero chocolate. Non voglio cioccolato, non voglio cioccolato, non voglio cioccolato. Chocolate continua ocupando minha mente. Il cioccolato continua a occupare la mia Una mente. volta ci sarà il cioccolato. E chocolate aqui agora é uma metáfora, é figurado. Pode ser algo que fazemos com alguém, pode ser algo que deixamos alguém fazer conosco. Esatto, può essere un'attitudine nostra verso qualcuno o di qualcuno verso noi, che lasciamo che l'altro faccia su di noi o che noi facciamo su di noi. É algo que nos permitimos fazer todas as vezes que vamos em determinado lugar. È un comportamento che abbiamo tutte le volte che andiamo a determinati posti. É tão incrível perceber isto, È così incredibile percepire questo, porque o contrário acontece da mesma forma. perché l'inverso accade allo stesso modo. Quando eu estou me permitindo me envolver Quando io mi permetto coinvolgermi em um vício in un ou vizio em um comportamento que eu não devo, o un comportamento che non devo, eu vou deixando de fazer e de ir, deixando de fazer no que me distancia daquilo e deixando de ir nos ambientes que me distanciam daquele outro lugar. io lascio di fare ciò che avrei dovuto fare per allontanarmi di quella situazione e di persone che potrebbero portarmi a quella situazione. Esta é uma fórmula em todas as situações. Questa è una formula in tutte le situazioni. Um exemplo. Io, esempio, Eu gosto de fazer atividade física, ginástica. mi piace fare ginnastica. Aí eu, por outras questões, minhas insatisfações, meus medos, Per una questione personale mia, delle insoddisfazioni o della paura, ou porque estou sendo envolvido por outras ideias, por outras pessoas, por outros espíritos, no caso de uma obsessão, o perché sono coinvolto con le persone che dicono che non vale la pena, e dicono delle cose, mi coinvolgono persone, o degli spiriti che non vogliono che io cambi, perché si chiama ossessione. aí eu deixo de ir à academia. Io non vado in palestra. É palestra aqui? É academia? Palestra.
Então, estamos aqui na academia. Perché da noi la conferenza si chiama palestra. Vedi, vai in palestra. Sim. Fai tutti i giorni palestra. Quando eu deixo de ir à academia, Quando io non vado in palestra, me sobra este espaço, esse tempo. questo tempo diventa un tempo libero in me. Aí eu passo exatamente a usar esse tempo para fazer aquilo que eu não deveria fazer. Esattamente, passo a utilizzare questo tempo con ciò che non avrei dovuto fare, perché ho un tempo libero. Não indo à academia, eu me enfraqueço. Non andando in palestra, io, come si dice, mi indebolisco, grazie. E à medida que eu vou me permitindo fazer a outra coisa, E nella misura nella quale mi lascio fare un'altra cosa, eu vou criando outros padrões de condicionamento, inizio a creare un altro tipo di comportamento, condizionamento, me aprisionando a esta outra coisa. mi incatenando a questa altra situazione. Vou me habituando a este tipo de prazer, Mi abituo a questo tipo di piacere, vou me distanciando e esquecendo do outro prazer que eu tinha de ir à mi academia, allontano esattamente dell'altro modo di piacere che avevo, che era salutare, e às vezes nem percebo as consequências que já estão acontecendo comigo. e tante volte non mi accorgo delle conseguenze di ciò che già mi sta accadendo. Ma questo non parte già dalle fragilità. Essendo fragili, cadiamo nei condizionamenti, nelle manipolazioni. In questi casi penso di no, direttamente no, perché se siamo indeboliti è perché ci siamo lasciati di fare determinate cose che ci hanno indebolito. O ci abbiamo, o, come ha detto lui, no, perché noi abbiamo dei moti, dei comportamenti che possiamo essere più forti. È la sostituizione che stava dicendo lui. Ela perguntou se isso no início pelo fato da pessoa já ter debilidade. Aí o que eu falei é justamente a debilidade porque não hai ocupado exatamente dell'altro modo. Neste caso, é importante percebermos o gatilho. Esatto, in questo caso è importante accorgersi qual è stato il fattore, il gatilho il momento che ci ha portato a avere la debolezza. Por isso que comecei falando das insatisfações, dos medos, das emoções negativas, as raivas, os Per questo ho ressentimentos. iniziato parlando esattamente delle paure, della rabbia, dei sentimenti che ci indeboliscono. Perché noi non siamo fragili per un'essenza fragile, ma perché qualche cosa abbiamo lasciato, non è venuto, abbiamo lasciato indebolire. È un permesso, sempre. Por isto Per questo, que o eu trabalhando o io lavorando para se equilibrar, reequilibrar, se manter no equilíbrio, per mantenersi in equilibrio, o processo da autocura acontece. il processo dell'autoguarigione accade esattamente quando ci accorgiamo di questo. Por isso que eu preciso ter bastante clareza sobre o que é que eu quero na minha vida. Per questo io devo essere molto sicura e chiara di ciò che voglio nella mia vita. O mundo é muito tentador Il mondo è una tentazione e nós, por vezes, adoramos uma tentação. e noi tante volte piace la tentazione, siamo più legati alla tentazione. Aí, por último, eu acrescento mais um elemento, E per ultimo metto ancora un elemento, que é a questão axiológica, che è la questione axiologica, o valor que eu atribuo às coisas. il valore che io metto nelle cose. Todas as vezes que eu abro mão de alguma coisa, Tutte le volte che io lascio perdere qualche cosa, é porque eu não estou atribuindo valor a ela.
è perché non sto attribuendo o valore che dovevo attribuire. E às vezes só lembramos o quanto vale para nós depois que perdemos. E só riusciamo a valutare ciò che avevamo dopo che perdiamo. E nem sempre é possível refazer o caminho. E neanche sempre è possibile tornare indietro e rifare la strada. Existem coisas que é possível voltar e fazer diferente. Ci sono delle situazioni che riusciamo anche a tornare indietro e fare diversamente. Tem coisas que não. Ci sono altre di no. E aí temos que lidar com a falta. In quel momento dobbiamo imparare a convivere con la mancanza, Com a culpa, con la colpa, com o remorso con il rimorso e com a doença, e con la malattia, por acreditarmos que isto vai compensar. per credere che questa è la compensazione che meritiamo, cosa che non è la verità. Por isso que para nos curarmos, Per questo, perché per guarire precisamos fazer o esforço abbiamo bisogno di lavorare para nós mesmos estarmos convencidos que merecemos. perché possiamo essere convinti di che meritiamo guarire. Por isso que quando procuravam Jesus, Per questo che quando andavano a cercare Gesù, ele perguntava: "O que queres que eu faça?" lui chiedeva direttamente: E cosa quando, vuoi che io faccia? e quando a gente não tem muita clareza que merece, E quando non siamo molto chiari di che meritiamo, nos falta a disposição de dizer: "Eu quero isto." ci falta la disposizione di dire io voglio questo, io vorrei questo. Então hesitamos. Quindi siamo titubanti. E isso impede de gerarmos a energia necessária para que a autocura aconteça, ou mesmo para aceitar a cura que nos está sendo oferecida. Questo è un motivo che ci impedisce di autoguarirsi o di accettare la guarigione che un altro ci offre. Satisfeito? Molto. Siamo ignorati. Nosso orario è- Ok. Vamos só colocar essas categorias. Quando beberes da fonte, recorda-te da fonte. É um pensamento anônimo. Curas espirituais de ordem física, orgânica, que já mencionei, emocional, que diz respeito aos padrões, perispiritual, que diz respeito às marcas, os elementos que temos no nosso corpo espiritual, social, às relações, e espiritual, ao processo. Quando entendemos que essas dimensões todas se relacionam, Quando riusciamo a capire che tutte queste dimensioni si interagiscono una con l'altra, nós começamos a alcançar a concepção de saúde integral. iniziamo a concepire la idea di una salute integrale. E aí é neste momento È in questo momento que a gente se abre para o processo da saúde em plenitude. È in questo momento che ci apriamo per il processo della salute in plenitude. A ideia que Dr. Hans nos traz no livro Saúde em Plenitude. È la idea a quale mette il dottor Hans no libro Salute in Plenitude. E para concluirmos, vamos apresentar aqui um pensamento de Teilhard de Chardin. Presenteremo questo pensiero di Teilhard de Chardin. A descoberta do poder. Dia virá em que, depois de dominarmos os ventos, as marés e a gravidade, dominaremos para Deus as energias do amor. E nesse dia, pela segunda vez na história do mundo, o homem terá descoberto o fogo. Teilhard de Chardin. Este fogo metafórico que ele se refere Questo fuoco, come una metafora a quale lui si riferisce, é o amor. è l'amore.
É o fogo que queima sem doer. È il fuoco che brucia senza fare male. É o poder que nos transforma. È il potere che ti trasforma. É o calor È il calore que extingue qualquer frio. che toglie da noi qualunque freddo. É a ponte que une quaisquer extremidades vencendo o abismo. È il ponte che lega qualunque estremità vincendo l'abisso. É a força que nos trouxe aqui. È la forza che ci ha portato qua. O amor é a energia que foi trabalhada aqui e que continua sendo trabalhada para a nossa saúde. L'amore è l'energia che è stata lavorata qua e continua a lavorare per la nostra salute. É o amor que nos impulsiona a buscarmos a cura. È l'amore che ci impulsiona, che ci manda avanti per cercare la guarigione. É o amor que nos dá a condição da transformação do ser. È l'amore che ci dona la trasformazione dell'essere. É esse amor È questo amore que nos sustenta che ci sostiene e que nos dará sempre a certeza e che ci darà sempre la certezza de que não estamos sós, di che non siamo sole, que existem seres espirituais que nos amam muito, che esistono esseri spirituali che ci amano tantissimo. que estão aqui conosco agora Sono qui presenti con noi e que nos diz: che ci dicono: crê, credi, confia, fidati espera, e aspetta, porque a esperança perché la speranza sempre caminha com o amor. sempre cammina insieme all'amore. E com o amor, E con l'amore jamais nos sentiremos fracos. ci sentiremo fragili. Jamais nos sentiremos sozinhos. Non ci sentiremo mai da soli. E descobriremos em nós E scopriremo in noi o poder il potere da transformação do mundo, della trasformazione del mondo. começando por nós mesmos. Iniziamo da noi stessi. Muito obrigado Grazie por estarem aqui hoje e nos essere permitir esse venuti. momento de amor. Per esserti venuti qua e permetterci questo momento. Grazie Lindo. Grazie Lindomar, grazie a voi. Possiamo, per i trattamenti, in quanto portiamo alcuni di voi, perché non ci sono tutti, devo chiamare quelli che devono andare, che sono più lontani, devono andare prima, che già lo so chi sono. Voi potete stare sicuramente qua e podemos fazer um pouco de perguntas? Sim? Sempre online? Ok, siamo qui. Ci sono delle domande, siamo ancora aperti, ok? Per quelli che vogliono fare delle domande. E possiamo anche chiudere. Possiamo anche chiudere perché chi vuole andare via, chi vuole restare può fare delle domande, chi resta per il trattamento in resta, così rimaniamo aperti. Senza... Facciamo una chiusura con la preghiera. Ok. Sì, grazie. Ok amici, siamo arrivati alla fine della nostra esposizione. Per la meditazione la faremo comunque per quelli che sono online e qui faremo di persona per quelli che sono presenti, ma vogliamo chiudere in questo momento con la preghiera, facciamo la preghiera finale per chiudere e continueremo ancora con l'Indomar per le domande. Chi voglia restare, ha voglia ancora di restare per curiosità
di sapere sulle guarigioni spirituali, come avvengono in Brasile, che sono molto interessanti, sono belle da capire, degli interventi spirituali, come funzionano, qual è il processo di guarigione, sono sempre dei temi molto importanti. Se volete profetare, lui che lavora direttamente con questo, ha la sua competenza dentro dell'università a quale ministra lezioni e sono trattati questo argomento della guarigione spirituale, e quindi se volete restare siete benvenuti, ok? Noi ci siamo, continueremo con le domande per chi vuole continuare. Voi online anche se volete continuare con le domande, durante la preghiera faremo a voi la meditazione, ok? Di guarigione, che tutto trattamento spirituale online è stato già preparato. Signor Jesus, Padre amato, siamo qui nella chiusura di questi momenti importanti, di tutte le informazioni che ci ha passato Lindomar in questo momento. Che possiamo, Signore, ricordarsi di te, del passato a quale sei venuto a dire che saremo capaci anche noi di fare tutto ciò che hai fatto e fare molto di più. Ma per questo sappiamo che dobbiamo conoscere la verità, perché senza il conoscimento della verità, la verità a quale tutti, há molto più di 1000 anni prima di Gesù, è venuto a portarci sulla esistenza del mondo spirituale, sulla nostra essenza spirituale, su ciò che possiamo fare nella trasformazione del nostro pensiero, trasformando il nostro pensiero, prendendo o essere divino che siamo noi, che ha dentro di noi, possiamo trasformare la nostra realtà. In pleno cambiamento di secoli, di transizione pianetaria, dobbiamo veramente ricordarsi della divinità in noi per guarire noi stessi, trasformando il nostro pensamento, sostituindo ciò che non ci serve più come pensamento, che possiamo diventare non persone tossiche, dove inquiniamo a noi stessi, inquiniamo il pianeta con i nostri pensieri malsani, mas che possiamo, Signor Jesus, ricordarsi di te quando ha messo in noi la possibilità di trasformare il mondo e a noi stessi, perdonando, amando, prendendo-se cura del nostro pensiero, perché possiamo ricordarsi di collegarsi con un mondo spirituale più alto e non con la parte più debole di noi. Aiutaci, perché abbiamo tanto bisogno. Che possiamo ricordarsi che non siamo mai soli, come ha detto Lindomar, ma che abbiamo una pleiade di spiriti vicino a noi, che ci vogliono bene, che tifano per noi, che si prendono cura. Se vogliamo guarire, dobbiamo iniziare urgente a togliere di noi i nostri vizi e sentimenti che ci inquinano e non ci permettono guarire. Aiutaci perché abbiamo tanto bisogno. Grazie a tutti voi e alla spiritualità amica per la presenza in questa serata. Così sia. Grazie. Grazie a voi.